umana e coerere della gloria dei cieli. Nell'alleanza tra l'uomo e la donna ci hai dato l'immagine viva dell'amore di Cristo per la sua Chiesa e del sacramento nuziale riveli il mistero del patto del tuo amore. E noi uniti agli angeli e ai santi cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, cielo. Thank you.
1943, il matrimonio con il matrimonio, il marito e la moglie, acquistano gli stessi diritti e assumono i medesimi doveri. Dal matrimonio deriva l'oggi con reciproco alla fedeltà, all'assistenza morale e materiale, alla collaborazione nell'interesse della famiglia e alla coabitazione. Entrambi i coniugi sono tenuti, ciascuno in relazione alle proprie sostanze e alla propria capacità di lavoro professionale o casalingo, a contribuire ai bisogni della famiglia. L'articolo 144, i coniugi concordano sul loro indirizzo della vita familiare e fissano la residenza della famiglia secondo le esigenze di entrambi, e questo è privilegio della famiglia stessa. A ciascuno dei coniugi spetta il potere di occupare l'indirizzo volontario. Articolo 147, il matrimonio impone alle due coniugi l'obbligo di mantenere, istruire ed educare la prole, tenendo conto delle capacità, dell'inclinazione naturale e delle aspirazioni dei figli. Il Signore sia con voi. Dio nostro Padre, vi conservi fede a voi, la pace di Cristo abiti in voi e rimanga sempre nella vostra casa. Amen. Abbiate benedizione di Dio, conforto degli amici, della pace con tutti. Amen. Siate nel mondo testimoni della carità di Cristo, sappiate riconoscere Dio nei poveri e nei sofferenti, perché essi vi accolgano un giorno nella casa del Padre. Amen. E su voi tutti che avete partecipato a questa liturgia nuziale, scelta la benedizione di Dio onnipotente, Padre, del Figlio e Spirito Santo. Thank you.
Non lo so, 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 non l
No, ma adesso non mi ricordo. Adesso mi ricordo, hai capito? Quando non mi ricordo più. Thank you.
Fermati. Thank you.
ricordo.